Buongiorno, sono Michelangelo Simonazzi, sono responsabile dei sistemi presso Gianvito Rossi, un'azienda del lusso. Questa presentazione è poco tecnica, nel senso non è come quella di Manuel che ha spiegato diverse dinamiche relativamente al suo progetto. Sono qua fondamentalmente per spiegare come mai un'azienda del lusso ha utilizzato una soluzione come VS2 per risolvere delle sue dinamiche gestionali, perché effettivamente siamo in un settore come azienda abbastanza particolare e le soluzioni tra virgolette, a bassa tecnologia in un certo senso, perché Gianvito Rossi ha un basso numero di transazioni, ha un alto valore aggiunto, quindi proprio una situazione diametralmente opposta, per esempio a quella che abbiamo visto precedentemente, quindi noi non abbiamo picchi particolari o gestione di questo tipo. Abbiamo problemi di SLA però estremamente rilevanti, perché il nostro settore ha queste dinamiche. Allora, come prima cosa vorrei parlare dell'azienda. Io non ho la slide di me stesso, lui è Gianvito Rossi, figlio di Sergio Rossi, quindi di una tradizione di calzolai, perché lui stesso si definisce tale, ed ha fondato un'azienda che è la Gianvito Rossi, che fondamentalmente si basa su una qualità del prodotto piuttosto estrema. Gianvito Rossi è un'azienda del segmento cosiddetto hard luxury, vale a dire o sopra non c'è niente fondamentalmente, quindi cerca di essere quanto più alta di qualità e di servizio possibile nel nostro mercato. I nostri clienti sono abbastanza particolari e richiedono obbligatoriamente dei servizi di una certa tipologia. Sottolineo molto questo fatto perché sta alla base di quello che effettivamente è alla base di questo progetto e delle soluzioni che abbiamo fatto. Non abbiamo problemi tecnologici rilevanti, ma abbiamo tanti problemi di gestione dei clienti e delle soluzioni. Fondamentalmente, che cos'è importante in Gianvito Rossi? La qualità del prodotto. Effettivamente io sono un tecnico, però vedo chiaramente un'assoluta rigidità sulla qualità e sul modo di fare le scarpe, le calzature, la pelletteria di ogni tipo. Per lui e per l'azienda di conseguenza, è un'azienda padronale, quindi ovviamente se per lui è importante per tutti noi. La qualità e il modo di lavorare in una certa maniera è estremamente importante. E questo che cosa comporta? Scusate, ho degli appunti in analogico perché ho una certa età e quindi io così lavoro, così sono stato abituato. Fondamentalmente la stessa identica modalità è utilizzata, come si fa? Così. Allora, è utilizzata per tutto il processo di vendita. Questo qui è il nostro negozio qui a Milano in via Santo Spirito. C'è un layout particolare. Questo layout lo trovate in tutti i negozi più o meno di Gianvito Rossi in giro per il mondo. Ne abbiamo parecchi diretti e un po' in franchising, e quindi potete già vedere che è un ambiente un po' particolare, c'è una gestione del cliente molto personale, c'è una conoscenza del cliente estremamente diretta, c'è un utilizzo del CRM, dei metodi di gestione del cliente un po' particolare, molto meno, tra virgolette, aggressiva rispetto a un CRM normale, ma molto più coinvolgente e molto più personale. Tutto questo deve essere riportato nell'ambiente digital, fondamentalmente, perché così noi dobbiamo fare. Noi dobbiamo dare dei servizi a un certo livello. Se non riusciamo a farli, fondamentalmente, sto semplificando le direttive avute, se non riusciamo a farli è meglio evitare, piuttosto facciamo delle vendite non digital, facciamo delle vendite in un'altra maniera, perché bene o male le cose si potrebbero fare in questa maniera qua. Allora, adesso parliamo della situazione attuale. Situazione attuale con cui dovevamo avere a che fare in questo progetto. Gianvito Rossi era appena uscita da un processo di digitalizzazione totale. Noi siamo azienda con sistema di vendita online integrato. Noi siamo un'azienda totalmente nell'ambiente Salesforce.
Fondamentalmente perché nel campo del lusso tutte le aziende, o quasi tutte comunque, hanno un ambiente Salesforce, per tantissimi motivi che non è il caso di discuterne qua. Noi abbiamo il sistema Commerce Cloud, abbiamo il sistema CRM, il Service, il Marketing Cloud, e abbiamo anche, siamo uno dei clienti che utilizza l'Order Management System di Salesforce collegato con tutti i nostri sistemi. Ora, Order Management System è il sistema che per noi gestisce gli ordini. Ora, l'azienda nostra ha un prodotto estremamente particolare che richiede che per sua natura ha basse quantità a magazzino, perché per fare un paio di scarpe serve tempo, maestranze, e per cui è praticamente impossibile, eccetto che per i prodotti core, avere una certa quantità in giro. Praticamente noi abbiamo dei magazzini centrali che hanno una certa quantità di prodotti best seller, però in realtà poi per tantissimi prodotti più fashion questi sono nei negozi, e quindi noi siamo stati obbligati a avere un sistema di omnicanalità estremamente pervasivo. Il nostro OMS, tutti i nostri negozi in giro per il mondo sono integrati nel nostro sistema di omnicanalità. Fondamentalmente noi abbiamo il best seller nei magazzini e nelle riunioni interne nostre le definiamo le scarpe con le piume di struzzo. Non ho idea se esistono le scarpe, potrebbe anche esistere in un certo senso, però le chiamiamo in quella maniera lì, e quindi conseguentemente quelle sono nei negozi, quindi sono quelle più estrose, quelle più particolari. E siamo completamente omnicanale e tutte le persone nel negozio utilizzano l'OMS di Salesforce per poter gestire gli ordini. Ora, di fronte perché la nostra, quando noi spediamo un paio di scarpe richiediamo un packaging, un controllo della qualità, un insieme di cautele nella definizione stessa della qualità, quindi che vanno dalle fotografie di quello che stiamo spedendo a tutto un insieme di dinamiche che ovviamente dobbiamo seguire in qualsiasi progetto che dobbiamo fare. Qui entro nel discorso precedente, o lo si fa così o non lo si fa proprio. Quindi conseguentemente qual è un altro problema? Ok, è un problema di conseguenza. Giavito Rossi è un'azienda, è una tipica azienda italiana di dimensioni abbastanza piccole, fattura 100 milioni di quest'anno, poi probabilmente quest'anno andremo anche di più, e abbiamo dei progetti abbastanza consistenti, ma non potrà mai per sua natura essere una grossa azienda, anche dato il settore che siamo. I nostri competitor però nel nostro settore sono Louboutin, Chanel, Dior, Louis Vuitton, aziende che partono da 1 miliardo in su, che hanno strutture completamente diverse, e noi ci mettiamo nello stesso settore a dare dei servizi similari ai loro servizi, e obbligatoriamente dobbiamo fare e gestire i nostri processi nella stessa identica maniera, o meno con una gestione percepita dal lato cliente dal punto di vista digital similari ad aziende che hanno strutture IT e strutture aziendali completamente diverse. Quindi conseguentemente qualcosa dovevamo inventarci, oltretutto con tempi che il mercato non dava. Noi abbiamo fatto questo progetto durante la pandemia, cioè tutta la parte di digitalizzazione, e quindi poi questo progetto è iniziato ad autunno dell'anno scorso, e siamo partiti a gennaio di quest'anno, siamo andati live marzo? Sì, primo è marzo. Ah, breve in effetti. Qual è infatti, e qui ho riassunto le nostre situazioni. Quali sono gli obiettivi del nostro progetto? Fondamentalmente potersi integrare in marketplace, quindi portali del lusso, in maniera assolutamente fluida, utilizzando tutto il nostro sistema di omnicanalità. Questo era l'obiettivo primario, perché per un progetto di questo tipo voi sapete bene che il fatto di vendere di più è un ottimo volano per far partire il progetto. C'è una visione totale, ma se si vende di più si sta molto meglio anche all'interno dell'azienda, quindi c'è anche un ritorno dell'investimento estremamente breve. E quindi dovevamo integrarsi con una serie di marketplace che erano stati ben definiti.
Oltre a questo dovevamo integrare dei nostri sistemi, perché noi abbiamo dei sistemi abbastanza separati l'uno dall'altro, per cui dovevamo cominciare a collegare tutti i nostri sistemi in maniera fluida. Questo progetto è anche finalizzato ad altri due aspetti. La prima, l'integrazione dei wholesaler, dove wholesaler sono quelli che i nostri clienti istituzionali, quelli che poi rivendono con le loro boutique, con i loro sistemi digitali. E ovviamente in questo momento loro comprano e vendono. L'obiettivo è di integrare e dare servizi tra noi e loro in maniera tale che tanti altri nostri aziende che attualmente sono clienti diventino partner, e per poter fare una cosa di questo tipo dobbiamo dargli dei servizi, e per dargli dei servizi occorrono dei sistemi che i servizi poi li forniscono a loro, quindi di integrare dei applicativi. La cosa tra virgolette bella è che non abbiamo idea di che servizi ci sono, in che maniera ci saranno, e che sicuramente tutti i servizi saranno uno diverso dall'altro, non saranno neanche dello stesso universo probabilmente tra l'uno e l'altro, e quindi bisogna pensare a un sistema che possa dare queste direttive, e questo fatto era definito dalla parte strategica aziendale come un obiettivo aziendale. L'ultima cosa, che vabbè è una cosa abbastanza scontata, che avendo il negozio in franchising o comunque delle partnership in giro per il mondo, ovviamente dobbiamo dare dei servizi anche a loro, non fosse altro l'integrazione nella nostra omnicanalità o dei riassortimenti fatti in una certa maniera e così via, considerando che i nostri partner possono avere dei sistemi radicalmente diversi. Il problema nostro di tutti i diversi sistemi che devono dialogare tra di loro è questo. Viene definito il nightmare diagram, no? Praticamente questo, chiunque abbia lavorato con il flusso, ringrazio l'azienda che ha Stone Commerce, in cui abbiamo fatto il progetto Salesforce, l'ho clonata letteralmente dal loro sistema, però mi spiega effettivamente come funzionano. Chiunque lavora in integrazione di sistemi può riconoscere, prendendo una qualsiasi freccia, che è un flusso che esiste. E allo stato attuale ne aggiungerei altre, ovviamente, in questo momento di altri quadratini. Perché funzioni un sistema gestionale, digitale, integrato con la parte produttiva, c'è bisogno di tutto questo, e che tutto questo funzioni in maniera scontata. Come poter fare una cosa di questo tipo? Che ogni quadratino funzioni in maniera autonoma internamente, e che magari un quadratino che deve essere più grande, questo è abbastanza ovvio, qui c'è uno spezzettamento abbastanza dettagliato, però che dopo il dialogo tra un quadratino ed un altro sia sufficientemente certo, sufficientemente fluido, e in quella maniera e che non dia delle problematiche da questo punto di vista, che il fatto di generare la spedizione sia perfettamente integrato con la parte della documentazione, della fattura piuttosto che di altre documentazioni. Per cui questo è l'obiettivo di questo progetto. Andiamo avanti. Allora, onestamente, questa qui è stata la prima slide che ho fatto, perché quando ho parlato con Marcello ho detto ok, ho la possibilità di mettere questa slide, che ha senso, che soluzioni posso fare, almeno nel mio caso. Il primo è, ci sono, e voi sapete bene, degli applicativi che gestiscono gli ordini e che in realtà mi fanno veramente tutto. Mi viene in mente Manhattan, ma ci sono anche altri sistemi, e che fondamentalmente all'interno di questo applicativo io trovo le soluzioni ad ogni dinamica. Ho bisogno di questo, lo faccio, ho bisogno di quell'altro, lo faccio. In un certo senso è un po' come se si lavorava su S400, c'era un problema, una soluzione tendenzialmente. Era difficile uscire da un certo ambiente. Nel caso di prodotti di questo tipo si guarda il catalogo, e Company Made Everything è sempre quella l'idea, si guarda il catalogo e si vede la soluzione che io posso avere, e tendenzialmente funziona bene, non è questo il discorso. Qual è il vantaggio? Ovviamente, sicuramente è la stabilità, è un sistema che funzionano bene, eccetera, e che resiste ad ogni situazione che capita. Il contro, prodotti come questo, io non parto a gennaio, non inizio a gennaio dopo l'analisi e vado live a marzo, cioè questo è abbastanza evidente, e richiedono anche una struttura interna aziendale che io non avevo fondamentalmente, perché per fare un progetto di questo tipo, gestirlo, capire tutte le dinamiche, c'è bisogno di un'analisi, di una progettazione di un certo tipo.
per cui non sono soluzioni che potevano essere prese in salto sulla questione del budget, perché ovviamente quello alla fine è secondario rispetto al tempo, perché ormai la parte più importante è sempre il tempo. Il budget, vabbè, al massimo non ci sono i soldi, fine, non è quello il discorso, ma è abbastanza semplice. Il tempo invece è una dinamica che dobbiamo saper gestire in maniera strutturale. Quali sono allora dal punto di vista di integrazione? Mi sono trovato di fronte a problematiche abbastanza di questo tipo, capire come fare. Il primo, Salesforce è un po' come l'Acme, in un certo senso. Hai un problema, loro sicuramente hanno una soluzione, ma su quello non c'è alcun dubbio. E quindi per fare l'integrazione il sistema OMS effettivamente e oggettivamente fa l'integrazione, ma loro hanno un linguaggio di scripting, non hanno sistemi API. E quei sistemi è un ottimo prodotto, ci sia ben chiaro, però per fare cose di questo tipo non poteva, era troppo complesso e richiedeva troppe dinamiche. Per dire, dentro l'OMS c'è una gestione delle eccezioni che assolutamente non era utilizzabile, perché le problematiche era estremamente complesso gestire, quindi non poteva essere utilizzato. La soluzione più semplice: ho un prodotto, usalo. Quindi questo era il discorso. La seconda l'applicazione ad hoc. Mi hanno proposto diversi partner di farmi fare delle applicative. Cos'è di bello? Costa poco, non richiede una particolare progettazione, ho un problema, faccio una soluzione. Ho un applicativo in .NET, in C#, quello che è, non è che mi interessa, e mi faccio fare una serie di integrazioni, magari separate l'uno dall'altro, man mano che mi capitano le richieste. Ovviamente poi Salesforce cambia l'API, che succede, e quindi conseguentemente io dovrei teoricamente cambiare tutte le interfacce di ogni singola applicativa, magari è cambiata la persona, magari non c'è più le competenze, magari il sistema con cui è stato scritto il software non esiste più, eccetera, eccetera. E quindi conseguentemente applicazioni doc vanno bene per progetti in cui si sa benissimo la complessità e sono abbastanza limitati, però in realtà in un ambiente enterprise, che di questo stiamo parlando, non potevano assolutamente essere utilizzate. Ma di queste soluzioni me ne hanno proposte parecchi partner, quindi non è una cosa così. Io ho capito che il pubblico qua sia particolarmente orientato verso determinate soluzioni e che dice ok, è un problema, ovvio che fai questa soluzione qua, però è ovvio fino a un certo punto, perché spesso e volentieri è difficile avere risposte di quel tipo e trasmettere il fatto che una soluzione enterprise è una cosa diversa dalla semplice soluzione del problema, perché esiste il poi, esiste la manutenzione, esiste la modifica, il fatto di seguire le regole del business e tutte le dinamiche di questo tipo. L'ultima parte ovviamente è quello di cui stiamo parlando, quindi un sistema enterprise di integrazione fra applicazioni. Ho detto che non è molto tecnico e anche la nostra soluzione non è molto spinta, e poi lo dirà Enrico, perché fondamentalmente per noi è né più né meno che far dialogare dei sistemi, come mi interessa poco, tra virgolette, l'importante è che io possa far dialogare un qualsiasi sistema con un qualsiasi altro. Vi ho spiegato all'inizio quali sono gli obiettivi, io non so che cosa mi aspetta il futuro, e nel mio settore il futuro è fra 10 giorni con tempi fra 20 giorni. Questo è nel settore del fashion, è un settore che fa i disfa in pochissimo tempo e c'è quella mentalità, quindi io devo avere un sistema che non mi possa vincolare di fronte a nessuna situazione di questo tipo. Un piccolo punto sulla concorrenza. Noi siamo totalmente Salesforce, perché ho scelto VS2 invece che MuleSoft. Ovviamente sarebbe stato molto più logico scegliere MuleSoft, perché è un prodotto e ci sono delle competenze estremamente più rilevanti, perché loro sapevano perfettamente come lavoravamo noi e quindi sarebbe stato più semplice per noi. Il motivo principale per cui, lo dico in maniera assolutamente trasparente, il motivo principale per cui alla fine abbiamo scelto VS2 perché io
non volevo solo fare l'integrazione digital, per me VS2 è un'infrastruttura importantissima all'interno dell'azienda, sulla quale io devo far dialogare altri sistemi che col digital nulla hanno a che fare. Parlo dell'integrazione tra la parte finanziaria, amministrativa e il resto dell'azienda, compresa la parte digital e così via. Tutte dinamiche che esulano dall'ambiente Salesforce. Salesforce tendono a far lavorare in una certa maniera, e quindi è stata fondamentalmente, se VS2 fosse stata solamente VS2, probabilmente non avrei avuto l'occasione di scegliere questo prodotto. È stata effettivamente la presenza di Provesia e delle persone che lavorano e della loro volontà di investire in questo progetto, perché, lo dico in maniera assolutamente trasparente, hanno dovuto imparare moltissimo nel nostro settore. Il nostro settore è un po' estremamente particolare e ha delle dinamiche che difficilmente possono essere immediatamente comprese, e quindi c'è stato un gap iniziale piuttosto pesante nel fatto di capire le logiche che ci sono dietro, eccetera. Superate queste, però oggettivamente non sono assolutamente pentito della mia scelta, e sicuramente mi lascia aperto tutte le diverse soluzioni. Come vedete, vivo in un mondo difficile, poco strutturato, per cui il mio obiettivo è poter fare tutto, e in quest'ottica la scelta di VS2 mi permette di fare tutto, in un certo senso, rispetto a soluzioni che potrebbero fare tutto, però con un'infrastruttura tecnologica e di aziende partner che però sono orientate in un determinato settore. Ora finisco, abbiamo fatto il progetto, siamo partiti, poi lascio la parola ad Enrico. Attualmente che cosa abbiamo? Abbiamo un'integrazione del Stock Omnichannel in 15 minuti, praticamente se uno qualsiasi dei nostri sistemi fa un ordine, il nostro e-commerce, sul marketplace, sul negozio, eccetera, entro 15 minuti si distribuisce in tutto il sistema, quindi quel marketplace non ha più la disponibilità e così via. Ogni operazione, vi dicevo, viene fatta dentro l'OMS. Praticamente io, quando ho il via libera da parte di un marketplace all'interno del nostro OMS, io lo ritrovo entro 5 minuti, quindi in maniera tale per rendere veloce questa gestione. Come vi dicevo, ho bassa numerosità, quindi questi due punti sono estremamente importanti per dare un servizio al cliente, altrimenti si avrebbe degli ordini che non vengono soddisfatti perché è stato impegnato da un'altra parte, quindi io ho l'estrema necessità di avere questa tempistica. Poi che cosa c'è? La gestione su OMS, ok, tutto quello che viene fatto su OMS immediatamente va su Marketplace, perché ogni avanzamento, io ok, sì ce l'ho, bene, l'ho preso, sì ce l'ho, ho superato il controllo qualità, e il Marketplace fa la conferma e genera la documentazione di spedizione che viene rimandata indietro, quindi la cosa è assolutamente fluida. Gestione, ricezione e informazione su packaging, ogni Marketplace ha le sue fondamentalmente, e spesso e volentieri ha il suo packaging, spesso e volentieri dicono loro come devi spedire la merce o altre cose. Ovviamente può capitare che magari dicono ok, spediamo dei stivali lunghi così in una scatolina così, faccio un esempio, quindi chiaramente bisogna dirglielo, cose di questo tipo. Sì, sto parlando di Farfetch che loro dovrebbero comandare ogni spedizione, però dopo ci sono dei problemi anche di gestione. I resi che nel nostro settore sono altissimi, cioè abbiamo percentuali molto alte di resi, ma ci sta, fa parte del servizio del settore lusso. E alla fine la gestione centralizzata la documentazione di spedizione, perché nel nostro marketplace facciamo la lettera di vettura e la fattura, in altri marketplace ne fa una e non fa l'altra, eccetera, dipende dalla dogana, non dogana, quindi ogni volta il sistema VS2 va ai vari sistemi, li prende, distribuisce, li manda nel negozio, fa la stampa diretta, non fa la stampa diretta, li gira, ha una logistica esterna, fa tutte queste dinamiche di integrazione tra tutti i diversi sistemi. E l'OMS aziendale, effettivamente quello di Salesforce, a noi garantisce il fatto che tutti quanti utilizzano sempre esattamente lo stesso sistema e abbiano le stesse informazioni in maniera fluida. Attualmente abbiamo integrato dei marketplace, ho detto prima Farfetch, abbiamo 24S che è il marketplace di Louis Vuitton e le VMH,
Abbiamo attualmente Giglio, fa CIOS questo pomeriggio alle 3, alle 2? Ok. E poi che cosa abbiamo? Ovviamente l'OMS, per cui di Salesforce, Cesid, che è il nostro sistema di retail, di cassa, perché ovviamente anche i negozi devono avere queste informazioni. L'obiettivo è che magari guardino quello che dice la parte di cassa, perché loro venderebbero ogni cosa. TVS è un sistema di logistica che sta in UK, Stock System è il nostro sistema VMS, dobbiamo dialogare e quindi abbiamo dei sistemi che devono dialogare tra di loro e cerchiamo di ridurre i tempi di passaggio tra un sistema e l'altro. Savvy Transport è la nostra logistica negli Stati Uniti e così via, ce ne sono parecchi. Abbiamo dei progetti con altri marketplace in questo momento e stiamo chiudendo fondamentalmente tutta la parte vendita. Next step ovviamente è la questione dell'interfacciamento con altri partner, abbiamo già delle discussioni in corso con dei partner nostri clienti storici, ma ben noti a ciascuno di voi. E fondamentalmente la colonna portante di tutto questo è quello che mi permette di fare e di non preoccuparmi fondamentalmente, che è la cosa principale per me, perché normale devo gestire i sistemi e quindi devo avere delle soluzioni a delle problematiche, è VS2 e con VS2 io riesco a risolvere, a avere soluzioni a problemi che di suo magari non sono estremamente complessi, ma vi dirà se sono estremamente complessi o meno, ma fondamentalmente quello che io devo avere sono risposte su questo. Come funziona? Non ho ben capito, però lui lo spiegherà molto meglio di me. Lascio la parola di Enrico. Grazie, buongiorno a tutti. Allora vi faccio, visto le premesse di Michelangelo, avete ben capito che è un progetto molto sfidante, teoricamente può risultare concettualmente semplice, cioè partner fanno degli ordini, il brand deve vendere, riduco all'osso, ma lato nostro, lato infrastruttura, come dobbiamo fare, come possiamo permettere a Gianvito Rossi di ottenere i suoi obiettivi? Grazie. Quindi siamo partiti, dobbiamo essere snelli, veloci, agili, non possiamo avere monoliti. Abbiamo preso un microintegrator di VS2 perché ci dà anche la possibilità di spezzettare la sua installazione e così abbiamo fatto. Potete vedere, abbiamo installato un control plane, 2 gateway e 2 enterprise integrator, tutte su server diversi. Perché? Perché siamo sempre nella moda e siamo sempre in un mondo e-commerce. Che cosa vuol dire? H24 7 su 7, non possiamo permetterci down, non possiamo permetterci interruzioni del servizio, perché altrimenti giustamente Michelangelo mi viene a prendere per l'orecchio e mi dice: Enrico, cosa succede? Dobbiamo vendere, qui c'è qualcosa che non va. E c'ha ragione. Quindi abbiamo messo su questa infrastruttura, l'abbiamo diviso in questo modo, molto bello anche il control plane, che questo, per la sicurezza delle API, i gateway che sono i veri entry point, quindi i nostri partner che utilizzano le nostre API si interfacceranno sul gateway che a sua volta farà routing sull'enterprise integrator che si occuperà della vera esecuzione dei flussi. Questa più o meno a grandi linee è la vostra infrastruttura che abbiamo messo in piedi. Ovviamente mi sono scordato, il gateway applica anche le policy sulle nostre API, molto carino con un nostro partner che abbiamo dovuto utilizzare una customizzazione di policy proprio perché stavamo facendo i test per l'integrazione. Usi le API, va bene, Out 2, andiamo a metterci i nostri token, devi logarti, prendere il token e utilizzare il token per fare le chiamate, classico, va benissimo. E lui mandava le credenziali in modo suo e non c'era modo di fargli cambiare idea, come facciamo, come non facciamo. Ci è venuta incontro l'API Gateway, abbiamo fatto solo per quel cliente, solo per quell'API una personalizzazione del login, dello token, in modo tale che potessimo soddisfare le sue esigenze senza andare a modificare ovviamente il comportamento per tutti gli altri, quindi solo per lui è così. E questo ci permette, come voleva Michelangelo, velocità, flessibilità e l'adattamento ad ogni situazione senza che questo comporti mesi di tempo per ottenere l'obiettivo. Detto un piccolo escurso sulla parte di infrastruttura, andiamo a vedere i flussi più o meno che abbiamo creato, veri e propri. Questa si parla, adesso c'è qualcosina in più, ma bene o male questo. Allora, come diceva, gestiamo
gli ordini dai vari marketplace, le conferme degli ordini, resi, conferme resi e gli stock in full e delta, perché giustamente si richiede sempre una parte massiva notturna di carico degli stock in full, ma la cosa più importante è il continuo aggiornamento delle giacenze, perché, come diceva Michelangelo, non avendo un grande magazzino da poter permettersi grandi stoccaggi, dobbiamo sempre dare aggiornamenti e sempre dire ai nostri clienti effettivamente cosa possono e cosa non possono vendere, perché se così non fosse avremmo dei grossi problemi di vendite impossibili da fare, in quanto metteremo in difficoltà tutta la struttura non e-commerce ma magazzino di Gianvito, perché si troverebbe a dover annullare ordini e quindi perdere fatturato e introito. Come diceva Michelangelo, non abbiamo un marketplace, ma ne abbiamo attualmente 2/3 da oggi alle 2. Verrà Giglio, dobbiamo ancora attivarlo ufficialmente. Giglio, mi devi dar l'ok? Siamo a 3, tutto pronto. Allora, a livello, per non andare nel giro di integrazione in quel bellissimo schema che ha messo Michelangelo del punto a punto, cosa abbiamo fatto oltre ad aver fatto una bella infrastruttura? Ci siamo guardati negli occhi e abbiamo iniziato a pensare, ok, dobbiamo standardizzare i passaggi. Cosa possiamo standardizzare e cosa non possiamo standardizzare? Ovviamente tutto quello che riguarda nello specifico i marketplace non possiamo standardizzarlo, perché ognuno lavora a modo suo, in modo diverso. Può essere qualcuno che lavori allo stesso modo, è fortuito, però Farfetch 24S, per esempio, come vediamo qui, sono completamente l'opposto. Uno lavora con API dove lui a invocare WS2, l'altro è passivo, quindi mette a disposizione i dati, ma siamo noi con WS2 che dobbiamo andarli a leggere ogni volta. Va bene, questo qui ognuno deve avere la propria parte di codice, ma invece tutto quello che riguarda la parte sotto, quindi tutto quello che riguarda OMS e la parte di gestione giacenze, ordini, scalo di giacenze, conferme d'ordine, che è gestita da Salesforce, è stata generalizzata con un unico processo. E abbiamo creato un data model, un canonical data model, ovvero abbiamo deciso che tutte le nostre API internamente tra di loro hanno un dizionario specifico, parlano così. Questo ci permette la velocità dello sviluppo e la flessibilità, perché sappiamo già come dobbiamo fare per parlare internamente nell'aggiunta eventualmente di un nuovo marketplace. Quindi dobbiamo adattarci adesso solo all'esterno e l'interno è già tutto definito. E oltretutto ovviamente ci permette di riutilizzare buona parte del codice fatto, perché la parte di complicata di solito è sempre la parte sotto, di adattarsi a tutti i vincoli che Gianvito ci ha dato per fare entrare questi ordini. Bene o male attualmente questo, come ho detto la situazione, sono 2 marketplace attivi, oggi verrà attivato il terzo e a breve il quarto, e credo che ce ne saranno ancora a venire. Ma non c'è ancora firmato il contratto, quindi. Tu firma il contratto e noi Io non lavoriamo. faccio niente. Ecco, l'unica cosa che volevo aggiungere è che abbiamo affrontato anche quel problema che ci sono passato di fianco sul fatto che Salesforce cambia le API, che non è che si utilizza una metodologia. Effettivamente Salesforce vi ha detto di utilizzare una specifica metodologia che dopo si è dimostrata non funzionale per questo sistema, e per cui è stato cambiato fortemente le API, però è stato cambiato in corsa senza dover cambiare tutta l'infrastruttura. Cambi un pezzo e hai cambiato la diversa. Questa è stata la situazione più di crisi del nostro sistema, perché teoricamente era tutto perfetto, doveva funzionare ogni cosa. Il piccolo problema è che con un po' di chiamate, perché lui ha fatto l'esempio, i marketplace si comportano in maniera diversa. Se io devo andare a chiedere le diverse situazioni e dopo devo stare in polling presso Salesforce, farò tante chiamate o comunque un certo numero di chiamate, e quindi di conseguenza non bisogna usare quella tipologia di API che magari viene utilizzata per situazioni più push, però bisogna usarne delle altre API. Anche sullo stock ci sono le bulk API, ci sono diverse. Per fortuna però Salesforce ha questo grosso vantaggio di avere
di documentare qualsiasi cosa, per cui in realtà volendo, sì, ok, sto semplificando, è lui che l'ha fatto, quindi mi guarda in maniera un po' minacciosa, però sì, comunque è tutto documentato, per cui l'acquisto non è fatta. Effettivamente è stata la problematica più grossa, e anche capire poi come fare, smontare i pezzi e rimetterli per la soluzione migliore. Comunque in questo momento l'azienda ha avuto dei grossi vantaggi, onestamente, con questo progetto, che già si vedono nella dinamica nostra attuale, che spingono l'azienda a investire e a lavorare in un determinato settore. Consideriamo che è un qualcosa che ha avuto corso durante il singolo anno, e quindi il fatto di influenzare anche in maniera abbastanza pesante le politiche commerciali future con un progetto di questo tipo, e orientare verso possibili soluzioni da presentare ai nostri partner è abbastanza importante. In questo momento in azienda c'è la sensazione che VSO2 sia la risposta ad ogni problema. Io devo fare qualcosa, anche sulle cose più improbabili, mi viene detto, beh, possiamo farlo come che dici Michelangelo, lo facciamo con VSO2, ed significa un feeling estremamente rilevante. Adesso, al di là dello scherzo, delle dinamiche della parte non tecnica, però in un certo senso è abbastanza rilevante, perché se ne capisce il fatto della sua elasticità, del fatto di risolvere ogni cosa, e anche del fatto che effettivamente un po' di problemi li porta, magari se non sistema enterprise e cose di questo tipo, per cui i processi fatti male o approssimativi non possono essersi, che dal mio punto di vista non è altro che un bene. Ok, vi ringrazio dell'attenzione.